Ciao a tutti, oggi andremo a fare una gara di slime e poi sotto nei commenti deciderete quale è il migliore. Iniziamo. Noi abbiamo già iniziato mettendo con la villinica. Eh, Io le devo mettere, però non c'è bisogno, voi potete mettere pure il colorante, ma non c'è bisogno. andrò a mettere l'arancione. Potete usare gli acrilici, gli alimentari. I coloranti che volete. Eh, Basta che colorano. Basta che colori. Comunque sarà meglio il mio. Ma che cos'è questa cosa? Il mio non sta uscendo proprio blu come lo voglio. Vabbè. Ok, ora che abbiamo finito Ok. di girare, io metterò la schiuma da barba. E io metterò il dentifricio. Una Ma- puntina. Sono due slime diversi questi. Tieni lo Ok, solo una puntina, proprio poco. Perché sennò diventa una pastina. Però se mi passi il gel di bagno e schiuma. A questo punto vado a prendere il bagno shampoo, schiuma. il bagno schiuma. Io invece andrò a prendere il balsamo. Non troppo. No. Deve essere di meno Ma sei sicura che ci sta dentro? sì. A me non Però sembra. dovrebbe uscire prima o poi. Adesso voi mescolate. Sì. Si vede tutto. Ma sei sicura che ci sta? Ah, ecco. Ok, no, vabbè. Opla. Giriamo. Vediamo. Madonna. Io ci ho girato. Provato e mi è uscito questo. Anche Poi io. vado a prendere un po' di borotalco. Proprio poco. Anche a me. Ricordate che stiamo facendo due ricette diverse, eh? Quindi di girare io devo prendere lo shampoo. Io devo prendere il bagno schiuma. Poco poco. Meno A me non c'è. del composto. Oh, Ecco qua. ecco fatto. Ti batterò. No. Sì. Dopo andiamo a mescolare. A girare la stessa cosa. E io devo prendere una puntina di gel. E io invece un po' di Dixan. Questa cosa Proprio poco poco. questo qua mi farà venire lo slime. Gli altri detersivi non sappiamo se Se funzionano. funziona, no, quindi noi abbiamo preso il Dixan Per essere più sicuri per che... essere più sicuri. Poi io vado a prendere poca farina. A poca, eh? Io sto di... Mamma. Poca, meno male. Così. Noi continuiamo a girare Io devo aggiungere un po' di detersivo. di Dixan. Di Dixon. Vabbè, detersivo. Comunque viene meglio il mio. Non ci pensare nemmeno. Allora, vedete che si sta raggruando così. Non c'è troppo come sporco. E diventerà pesante mischiare. Poco alla volta si deve mettere il Dixon, se no non viene. Non viene tanto bene. Oh mamma. Vabbè, diciamo che a me lo slime è riuscito.
Prendi in mano. Sto parlando. Madonna. Io a questo punto posso iniziare a prendere lo slime in mano. Mentre lo so. Oh, che vuoi? Come l'esperimento non è riuscito, ci gioco un po' io, però non riesce. Poi si dovrà maneggiare un poco. No, perché non riesce il mio slime? Il mio, mentre il suo non riesce, il mio sta riuscendo. Mi è troppo viscido. Pure il mio, vabbè, lo devi maneggiare. Ah, a me se faccio così. Che non è giusto. Allora, maneggiatelo. Allora. Avevo finito. Allora, appiccicherà un poco. Questo è sicuro. Cioè, deve appiccicare un poco. Però dovete essere veloci nel tenerlo. Il mio in genere non dovrebbe appiccicare. E prima era venuto meglio, ma L'avevamo già fatto. Ma solo ora che forse le dosi erano migliori. E quindi questo slime non è venuto bene. Ma vi faremo vedere che lo slime che abbiamo fatto prima. Lo poso? Sì, lo posso. Il mio slime era diventato così. E il mio uguale quasi. Quasi uguale. E il mio era diventato così. Ciao a tutti Ciao. ragazzi. Se non siete iscritti iscrivetevi e lasciate un like. Ciao! Ciao!